quella faccia da italiano, lui fa l'amore a tempo pieno. Dalla finestra un'aria soffocante di un pomeriggio molto indifferente, e fuori c'è il rumore familiare della mia città. E si potrebbe immaginare qualche intontito pescatore che osserva l'acqua gialla del canale. L'ho sempre detto che è una convenzione, fanno per finta tanto i pesci a fiume non ci sono mai. Dalla finestra spalancata, che straordinaria voce acuta, una canzone, una di quelle vere, va avanti e indietro sulle impalcature. Ma cosa avranno sempre da cantare i giovani operai? Ma soprattutto c'è una stanza calda, un grande letto, un tavolo e un comò, e noi sdraiati che si fa l'amore per distrarci un po'. Forse è il momento meno adatto per occuparsi del soffitto, ma mi è saltata all'occhio una righina e poi una macchia che si vede appena. Maledizione, qui c'è già il problema dell'umidità. Per ora lui non è coinvolto, non guarda mica verso l'alto. Io mi avvicino quasi con amore, gli parlo un po' delle soffittature, gli chiedo anche se mi può mandare qualche suo operaio. Non deve mica aver capito, perché mi guarda un po' intronato. Con me non parla mai del suo cantiere, per una strana forma di pudore. Non serve a niente avere un ingegnere al posto di un playboy. Lui mi travolge col suo grande amore. Io onestamente potrei far di più, ma c'ho da dare anche un'occhiata al muro, che non venga giù. La faccia da italiano, lui fa l'amore a tempo pieno. Sono momenti in cui si dà di matto e viene fuori oltre che al soffitto anche un aristocratico sospetto contro gli operai, per come han fatto questo appartamento, senza impegno, senza poesia. Qui ci vorrebbe un po' di sentimento, un po' di fantasia. Senza vestiti sotto un gran lenzuolo, spensierati come siamo noi. Giornate intere ad aspettare la gioia che non viene mai.